bianco, nero, tela, mi stai divertendosi o no? bisogna rimettere tantissimo fino adesso oh un attimo, scusa mi ha fatto tante magie ma poi hai mangiato il panettone, le lenticchie hai mangiato le carte? eh, avevo fame ma partano bene anche le carte, sì? certo, si può formare bene da sempre va bene, dai, che mangiare ci farai adesso? beh dai, se vuoi ti faccio scendere una carta va bene, la scendo eventualmente, dai devo dirti stop? dimmi stop quando vuoi stop no, se è andato troppo avanti se è andato troppo avanti, lo devo fare perché tu bletti, se no vai, rifacciamo vai stop qua, ti va bene? quella va benissimo questa ti va bene ok, guardala guardiamola noi, vediamola bene vediamola bene, sì, ci sono ok, allora attenzione ora, divido il mazzo a metà tu non l'ho vista tu, eh no, ma l'ho vista, mi sono direi anche verso di là guarda, passo il mio fattoreto blu sì e magicamente, con uno spiocco magico una carta cambia il tuo libro sì sarebbe incredibile se fosse proprio la tua carta ma non può ma scelta a caso, eh il nove mi picca è bello io devo fare un applauso non devo fare, eh aspetta, aspetta però ricordati che basta uno spiocco magico e la carta torna come tutte le altre perché è una carta che non c'è mai ma te ma quanti anni di allenamenti qua ci sono voluti, eh no, saranno qui decina d'anni che faccio un applauso c'è tantissimo fare un spiocco per i bambini soprattutto però quando c'è un amico come te mi diventa ancora di più senti ma per le magie particolari ti voglio richiedere questa cosuccia no che rimanga tra me che naturalmente per dimagrire di qualche chiretto cosa devo fare? non dirmi di mangiare le cariche hai scelto il mazzo hai scelto il mazzo sbagliato vabbè allora possiamo dire a tutti una cosa eh possiamo dire una cosa fate l'amore non fate la dieta lo dico a tutti eh mi raccomando fate l'amore non fate la dieta allora caro Manu io ti ringrazio e ti auguro veramente un buon 2022 ricco di tanti spettacoli ricco di tanto love e tante bellissime sorprese grazie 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 a te grazie mille buon anno